Villa Barbarigo è una villa veneta costruita a Val San Zibio nel 600, su commissione del nobile veneziano Francesco Zuane Barbarigo. Il parco della villa copre un'area di 15 ettari ed è un raro esempio di giardino simbolico seicentesco. Questa era l'entrata principale via acqua alla tenuta dei Barbarigo nel XVII e XVIII secolo e fu una delle prime opere costruite del progetto dei Bernini. L'itinerario simboleggia il cammino dell'uomo verso la salvezza ed ha inizio dal monumentale ingresso conosciuto come il Portale di Diana. Il percorso prosegue entrando nel giardino fino a raggiungere l'Arco di Sileno. Da qui, costeggiando la peschiera detto Bagno di Diana, la Fontana dell'Iride e la Peschiera dei Venti, si giunge al labirinto geometrico, che rinvia ad un episodio legato alla vita di San Gregorio Barbarigo. Questo labirinto in bosso, con un percorso di 1500 metri, rappresenta uno dei più estesi labirinti dell'epoca, tuttora esistenti. Questo prestigioso labirinto, progettato da Luigi Bernini, su indicazione di San Gregorio Barbarigo, rappresenta un'importante tappa nel percorso di salvificazione voluto dal santo. Ogni promettente scorciatoia allunga di molto il cammino, o finisce in uno dei sei vicoli ciechi che rappresentano i primi sei vizi capitali, oppure nel duplice circolo vizioso che rappresenta il settimo e più insidioso vizio capitale, la superbia. Il percorso continua all'isola dei Conigli, una delle rare garenne ancora esistenti, che rappresenta l'immanenza nonché la condizione caratteristica degli esseri viventi racchiusi entro i confini spaziali e temporali. Giusto apposta all'isola si trova una maestosa statua raffigurante il tempo, che ha interrotto il suo volo attraverso lo spazio. Ciò simboleggia la trascendente condizione dello spirito umano, che spazia oltre i limiti dello spazio e del tempo. Procedendo tra statue e fontane che delimitano anche simbolicamente isola e tempo, si giunge alla scalinata delle Lonze, che richiama i versi dell'Inferno dantesco, contrassegnata dal sonetto che illustra i significati del giardino a livelli diversi. Il giardino si unisce infine, come in un ideale continuum naturale, al Monte Gallo, attraverso un suggestivo filare di cipressi.